partiti allo steccato e attuale all'esterno complicate tem saum blu rip vonadiac maschi angioino shayon regina signina vimmer e tavat cross out e bad intention e in vantaggio blu rap davanti a attual saum maschio angioino cross out bad intention shayon complicate teme e in vantaggio allo steccato e attuale all'esterno blu rip saum maschio angioino a centro pistaco più all'esterno bad intention passa bad intention davanti a maschio angioino bonadiac shayon e saum facile bad intention davanti a bonadiac maschio angioino shayon blu rip e saum secondo è bonadiac bonadiac terzo maschio angioino terzo maschio angioino quarto blu rip e quinto dovrebbe essere saum su shayon e complicate teme e 10 saum su shayon a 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